Una palla da sinistra, gran colpo di testa di Brio sulla traversa e Serena a spiedi Gonzales brucia tutti sul tempo e fa gol di sinistro. La Juve non perde la testa e ritrova il piede buono di Serena che al 34esimo si avventa come un falco su questo pallone malamente sbuggito a Negretti e concede il bis a una platea divisa tra delusi e ammirati. Il primo tempo si esaurisce con qualche timido tentativo del legge.